Mia nonna mi diceva sempre Ce l'hai nel DNA Hai preso da me Bisogna metterci passione Per ottenere dei risultati Bisogna avere carattere Per affrontare qualunque cosa Ma alla base dell'esperienza C'è la semplicità Che rende così unico quello che fai Buono, l'hai fatto tu? Tu che dici? Ammo vivere così Semplicemente Mi piace Essere un sugo barilla Grazie